Musica No, no, ce ne andiamo, ce ne andiamo Io voglio vedere, io voglio vedere da qua Ce ne andiamo Io voglio vedere Guarda, guardale Hai visto che grade è quello? L'ho fatto due Mamma mia Ciao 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 Guarda, guarda, guarda Guarda Ho detto, eh Ho fatto un uomo, guarda Ciao Ecco, ecco, guarda Guarda, guarda, che bello No, no, ce ne andiamo, ce ne andiamo Saluto a tutti Ciao Ciao, Nicolò Ciao, ciao, ci vediamo Ciao, bella Vai, ciao Ciao, hai con cui sindaco Ciao Ciao, ciao Vediamo Ciao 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 Sì, ma questo è che ben arriva. Grazie a tutti. Grazie a tutti.